So, 6 ore e mezzo, non tua via Stella, via 6 ore e mezzo. Non via Stella, l'ora di Giuga e ora. E ora di Dampassi e Dampara. Ecco, parti l'ora di Zabiantoni. allora due. Saluti a tutti, ringraziamo di essere con noi in Anta via Stella e una liga insieme anche Sabiantoni e una liga con due belle squadre e in pubblico ben intesi e una liga con la squadra le Gazelle Ancu e Puletti Sciacamana, Piero Pontel, Jacqueline Giorgi e Domenico Giorgi. Salute! Le Gazelle. Un po' di mica, ma siamo Elio. Ah, mi dici, cosa sono le Gazelle? Infatti non sono mica quelli che voi pensate, perché se di no c'è poco assumio. È un associo che si occupa di citelli che sono disgraziati, di ecci che sono poco fortunati. E in fin di conto vanno i scontri, hanno anche una convenzione, anche un ospedale da Iaccio, dove vanno a aiutare queste persone. Per organizzare certe manifestazioni di noi. E certe manifestazioni, posto che non c'è mica sovvenzione, non ce n'è bisogno in corsa. Non è abbastanza. Bella associazione, Puletti Sciacamana, le Gazelle, Vi giovani con noi ringraziamo a stasera. E ti la giocare contro i Vagabondi, Lavinia Orati, Francesca Andreani e Barbara Ferrandi, Puletti Sciacamana. Tre amici. Una squadra che viene di Cutuli. Di Cutuli. Signor Corale. Rispondete sempre a tempo o no? Ah, ecco. Bon, ce n'è una che lavora a Meria. Di Barbara. Francesca. De restauration. Et Lavigne, c'est vous qui portez les gens en bateau. C'est ça. Chi fate? Vendo i biglietti per il batteto Pascandra e buoni viaggi e tutti i promenati. Da scoprire, belli look. Ma hanno detto che, bon, vi chiamate i vagabondi, ma che comunque un'amica unione di questa squadra, No, sarebbe piuttosto l'Andacciani. L'Andacciani? Quando noi eravamo giù, che eravamo sempre a Vigna, la Vignoni. La Vigna, in dell'uno e dell'altro, sempre nei casi di Barbara e di Francesca. E stasera vi chiameremo i vagabondi, Voilà. A mon avis, il y a eu un sbaglio. Sono pas là les gazelles. No, la vigna è la vigna. Vedete, c'è un nome tutto. No, è semplicemente ça somiglia. Attention, un jeu placé sous le signe du calembour-bon et du jeu de mollet, ma Yagampa. C'est le jambon. C'est le mollet. Bon. Adesso un festival, on va s'entendre vous et moi. Allez, salutemo nostra Zabiantona Patrizia Cadacega. Salute. Salute a tutti. Salute. Allez. Cominciamo a sapere ancora raffica. Allora, ci vuole rispondere il più presto possibile. 6 domande e ogni risposta è buona. Pigliate 20 punti. E on n'hésite pas a taper. Siamo pronti? Allora cominciamo con questa prima domanda. Qual è chi in una canzone portava i bombò per chi i fiori? Se ne muoiono. Allora, le Gazelle. Brel. Brel. Jacques Brel. Jacques Brel. Tiello, bravo. A canzone e le bonbon. Bon, deuxième question. Come si chiama la radio di La Desec in Cervioni? Le nom de la radio de La Desec a Cervioni. Hai conosciuto comunque? La radio di o paese. Un paese? No, era Voce Nostrale. Oggi illustrare in Cervioni, che noi salutiamo, che facciano un bello lavoro. Question SPA.
Chi è un nome di un cavallo di Lucky Luke? Vagabond. Jolly Jumper. Jolly Jumper, ecco. Qual est l'autore du roman sur Retour à Moiden et dit Les Contes du Potager? Qui est l'auteur de roman Retour à Moiden et des Contes du Potager? Naudore Gurso, eh? Ecco. Cortinese. Non, l'ha été mica. Non c'è nulla. L'ha été mica. Autore Gorso. Dominique Memmi. Ecco. È buono in più. Di sicuro, di sicuro. Allez, un'altra domanda. A chi sta la maestra di cinema apparteneva all'isola polinesiana di Tetiaroa? Quelle est la star du cinéma qui s'était offert à l'île polynésienne de Tetiaroa? Americano. Chi ballava un cudango. Johnny Depp. Johnny Depp. All'azzardo. All'azzardo. Ecco, no. No. Marlon Brando. Ha scoperto l'isola quando l'ha giocato nelle rivolte di Bunti e si è maritato là con una daisiana, Tarita, che è diventata la sua terza moglie. Nemmeno ciò che l'ha fatto di meglio la presa a me, perché nemmeno è stato... Questo ne sapete no, nemmeno è nulla. stata una storia per essere maritato, se di no è facile. Boh, allez, compiamo a raffica l'ultima domanda. È meglio. Ascoltate bene. Che espressione francese si assomiglia alla nostra? Un fatto, due servizi. Un fatto, due servizi. Quelle expression française ressemble? È una storia di Petra, eh? Alors, Une pierre de coups. une pierre de coups, et Voilà. c'est ça. Alors, les gazelles a été preso vite in punti. Poi, C'est pas mal. è meglio che nulla. Di sicuro. Ma l'amico di Cutuli Vagabondi, 40 punti, 7 in testa, bravi. Allora va e la giocare a varia via. Ecco, a varia via. Una domanda e tre risposte possibili. Per ogni domanda Patrizia va dare tre proposte. Dunque, se rispondete bene, pigliate 20 punti. Se vi sbagliate, vi gacciamo 20 punti e regaliamo all'altra squadra. Prima domanda. Quanto c'è chilometri tra Bastiglia e Livorno? Ce n'è 82, 117 o 134. E se non rispondiamo mica? A 2 o 3 chilometri vicino, eh? Perdete 20 punti. Anche a quanto 4. manca? quali- Tre possibilità, ci devo fare una scelta. 82, 117 On est obligé. o 134. Allora, 80, 117 o 132. La première. Allora, prima, 82. 82. Nemmeno tanto lontano. Ci sa che vanno lui. È appena più lontano quantunque. Ah, ma andai e voltare. Avevi capito male. Boh, eh ben no, 117. Ecco, un'altra domanda, tre possibilità, ben inteso. La dittatura detta di Colonnelli. Che paese ha castigato? Che paese è stato castigato da dittatura detta di Colonnelli? Tra a Grecia, l'Algeria o il Messico. A Grecia, l'Algeria o il Messico. La dittatura di Colonnelli, che è durata dal 67 al 74. Conquistato militare. L'Algérie. L'Algeria. Dal 67 al no. 74. Era a Regia. Ah, perdiamo 20. Perdete 20 punti. Noi conosciamo la risposta lì. No, la Ostra. Diciamo che siete sbagliati di nome. Ci
Ci volete chiamare le gazelle, i vagabondi? Ci scambiava, li rispondevano a noi, Ecco. 30 punti. Ma senti voi che rispondete, Qual è la squadra francese di Gio Cavallò che intona ad ogni partita in casa soia les corons di Pierre Bachelet? Sarà Lille, Valenciennes o Lens. Allora, Au nord, normalmente c'était mi risponde di no all'azzardo, Lance. Lens. Senza paura. Des Risposta régions. Allez, l'ultima domanda. Per i vagabondi, chi è l'Esca? L'esca saria un'isciuda di zuccorso, un fungo di un legno che giuava accende un vogo come a canzone, un mulatero accende l'esca, o una malattia di belle. Per accendere un vogo come a canzone. A seconda. A seconda, Risposta buona. Amadou in francese, dunque l'esca, su vungo che non conosciamo che si usavano per accendere un vogo, come a canzone, un mulatero che accendeva l'esca, ma dire di noi una malattia che toccava a vigna, l'esca di a vigna che era assai dannifica. Ecco, ma si cercava su vungo qui, brave. E dunque, ancora 60 punti, siete in testa, bravi. «40 punti per Gazelle, non siete tanti lontani, allez. Vabbè. Abbiamo un pubblico così scemo oggi, on chante lance. Ma vai, ma parla di turchini. Perché? Perché mi saluta les scouts de Bastia, so qui e so, come Bastia qui, di couleur turchina. Trois principes, franchise, dévouement et pureté. Il y a même un groupe de scouts qui s'est formé au mois d'octobre du côté d'Ajaccio. On vous salue et merci d'être là. Allez, continuiamo e giuliamo a Trappola. Se domanda di squadre e prova a cascare l'altra squadra in Trappola di cominciare anche Gazelle perché siete appena in daretto una Trappola. Pardon? C'è qualcosa con amica? Tutto va bene. Mi dite. Noi siamo gli amici di tutto il mondo, allora che sono i Remi Trapoli, ne abbiamo un regalo. Guidaremo. Ascoltate bene. Quanto mesi? Hanno 28 giorni in dell'anno. E non dico più nulla. No, state zitti, non dico più nulla. 28 giorni. No, mais non, tous les mois on 28 jours. Donc c'est tout. È difficile, una per a Trappola. Come? 12. 12. Di sicuro. Di sicuro. Risposta una. Questa radio era semplice. Ma c'è stata appena di dubito, Di grazie che tu E fe radio. No, era troppo semplice fare radio, ma Bon, comunque, questa qui, è una trappola. Ma potete avere risposta. Con che paese a Francia sparte la sua frontiera a più lunga? Riflettete bene. Quel pays avec la frontière plus longue? Riflettete bene. A Francia. Ah bon? Je sais pas, moi c'est ce que je dirais. Allora, chi mi dite? Ma da una risposta che adesso a certe persone mi stanno anche a me. Il Brasile. Brasilia. Frontiere con la Francia. E Brasile. è sicuro. E di sicuro e sicuri, bravi. E allora? Non, tu m'as pas fait rien. Per via di Guyana. No, ma sa domanda, se non era mica stata fatta i Piantoni, andiamo nel mondo a conoscere. Conosciuto. E un nostro amico, Piero, è lui che mi ha soffiato, se di noi ero incapace di rispondere. Frontière avec la Guyane. E E sicuro.
Eh ben, E le gazelle. E le gazelle, comment In 80 Guyana. punti per le gazelle. Quanto ce n'è in Guyana? Poche Quanto mica. manco una. 80 punti per le gazelle, 100 punti per i vagabondi, bravi. Siamo veramente sapientoni stasera. Allez, continuiamo ancora capo a capo. Alors, une énigme, 5 indices. Au premier indice, 60 points. Mais ce capital fondera de 10 points à chaque fois qu'on vous donnera un nouvel indice, bien sûr. Alors, una serie di indizi che me la dà un coup, Patrizia, ascoltate bene. On va essayer de découvrir une italienne qui se trouve bien chez nous. Ascoltate il primo indizio. Un italiano che viene chez nous. In mitologia greca si dice che Capullone si pettinava con me per fare a sua pudenza. Se coiffer pour montrer sa puissance. La mythologie grecque dit qu'Apollon se coiffe avec moi pour montrer sa puissance. No? No, per noi no. Allez, un altro indizio. Continuiamo. Indizio lui dice che dopo una gazzutada so assai io adodia, ma o meglio d'un proa, con faccio quantunque i miracoli, ma so io adodia dopo una gazzutada. Ma si parla di chi o si parla di cosa? Cazzottata. Se t'hai un'idea? Italiana gazzutada. Io adodia. Apollone. Allez, un altro indizio per 40 punti. In Corsica sono diventata preziosa come l'oro sti pochi anni. E anche appena lucitani mi sterpano. Je suis devenue précieuse comme de l'or en Corse. On va tenter. Allez, si t'as un'idea. L'immortel. L'immortel. L'immortel de Sardaigne, pas d'Italie. L'immortel. C'est la bonne réponse. Merci. C'est bien d'applaudir, mais on m'avait dit d'Italie. L'Italie. Et c'est pour ça qu'on n'a pas répondu à 60 points. C'est de par qui? Sardaigne. Si No. tu vuoi dire in Italia, Ma in ladino Elicrisum italicum, dunque l'origine è l'immortel d'Italia italiana, ma di Et l'immortel alors, de... c'est immortel, c'est l'ochisime. Bon, non so mica, ma fine noi ci riverimo a ladino, Isabiantoni e capite Ma chi, come li parlano I latini di nuovo, gli scieni lucchesi, mi scusa. Bon, allora, l'immortel in francese, Amurza o Amuredda? D'Amureda. Oh. Ha giù detto Amurza No, de no, noi, qui- Amuredda de voi. Un E comincia. in Cutuli come si chiama? Ah, vedete, anche un Cutuli, allora. In Cutoli c'è un paese che si chiama? Di Mored. Ecco, dunque. Sono di qua, esatto. E l'Occitana perché chi ammerca l'Occitane, se ne io assai è venuta qui a riguardare tanta Muredda, italiani in uso venuti a riguardare tanta Muredda salvati che faccio chi abbiantano. E se ne io hanno tanta affari, olio essenziale, marinù, L'ha già prodotti impiegata stamane. cosmetici e si può dire che di loro in un nostro paese e che un nostro profumore, come si dice? Corticciato. Corticciato. Marc-Antoine Corticciato, la l'opera per fare i sopravvumi e che sopravvumi assai conosciuti in un mondo usano. 100 punti per i vagabondi, bravi. Allora, che te va con tua Mureda? Beh, a Mureda vi porta un'epoca di punti in Ma più. appurato in tutte le case. 120 punti, Vabbè, bravi. Siete in testa. E dunque, c'è adesso a Vinara va, a Vinara un qua che t'accega lì. E mi ascolta appena di musica. Allora, 10 points par bonne réponse.
Je vous demanderai par exemple le titre de la chanson et l'interprète. Vous me répondez les deux, vous marquez 10 points. Vous vous trompez sur l'un ou sur l'autre, on vous enlève 10 points et on les offre à l'équipe adverse. Mi ci vuole un titolo e un nome di un gruppo, le ascoltate. Elle a tapé. Ah, allora, i vagabondi. Jodassin, Oui, et au titolo. à toi. À moi. Oui. Ah oui. Non, à toi. Et les points sont à vous. Bravi. Canzone americana, una canzone conosciuta, ascoltate. C'est votre génération, ça. Hein. Pas la mienne. No. Et le titre. Allora, Cher. cher, Le titre? mi domando mica un prezzo, mi domando un titolo di canzone. Ma è in inglese, è difficile, non Certo. sappiamo mica parlare. No, qui sta qui, un titolo. Qui su qui un titolo? No, non l'avete mica. Shoop Shoop Song. Ah! C'est pas ce qu'il a dit, È non? una canzone a padellone, quella, Shup Shup. C'est l'accent qui était pas bon. C'est l'accent. Non. C'est l'accent. Io sono americano del nord. Ascoltate bene, perché Ha questa perduto qui un po'. tutto il mondo la conosce. Allora, E le le gazelle. Mallory. Oui. E il titolo è Odessa Nostalgia. o Nostalgia. Nostalgia. Attenti che ci resta due domande e che chi c'ha la parità 120. Allora, ora, canzone inglese, ma ascoltate. Questo è Elton John, no? Cantata da un francese. Sei un français o quoi? Vagabond, Dis-le, tape. Gilbert Montagnier, The Fool. The Fool, Gilbert Montagnier, c'est la bonne réponse. Un billet d'académique à lui, hein? Un billet d'académique à lui. Bon, attenti a, non voglio mica il titolo, non voglio manco il nome di un gruppo, no. Ma ti la continua le parole di Sugante, quello che rispondeva, vi dirà i 10 punti. Attenzione, pas une faute, de la précision. La canzone forse la conoscete. E quanto parole? Dès que vous l'entendez, vous appuyez, mais il faudra continuer à chanter derrière dès que ça d'accord. s'arrête. Siamo obbligati a cantare perché... Ah, E ti l'ascoltate. Siete in pronti? corso. va Siete bene. pronti? Allora ascoltate. Una pistola, pippan, un violino. Vieni con me, c'est le 10 ans français. Vieni con me. Et un métier. Est-ce que vous arrêtez? Arbitrage. Arbitrage vidéo. Arbitrage. 10 points pour i vagabondi. Ah ouais, ce l'hai dit tutto il mondo avanti, Laurent? Ah ouais, ribiamo tutti insieme. Allez, on relance alors, allez. Rilanciamo, Et allez. tout le monde nous lance. Una pistola, zinzon, un violino, Una zumera. Vieni con me, Vieni con me alla villa di San Francesco. Vieni con me alla villa di San Francesco. Bene con me, che è ora di compiere l'emissione. 120 punti per le gazelle, bravi. E 140 per i vagabondi, i nostri sapientoni di stasera, bravi. Allez, regali per tutto il mondo, anche per me, te. Cu AFNAC Daiacciu i nostri vincitori hanno da podesta santa musica, fa belli regali e ledie. L'altri sanno da gampa cu i prodotti industriali di Corsica Gastronomia.
È ora di Sarelli, è ora di Gompia, ringraziamo il pubblico, belle squadre, 3 in 2. Salute Patrizia. Salute, Ci Laurence, ritroviamo da qui poco e da qui una stundetta l'informazione non taglia stella. A presto, allez, venite pure.